Avevo questa idea di una vita perfetta ricevuta da te e mamma Era l'unica cosa che volevo È sorprendente quanto siamo tutti deboli quando siamo convinti di non esserlo Questo è quello che so Sono in una stanza con due detective che trattano me come una sospettata Tu hai sempre visto le cose con una tale chiarezza Come puoi non vedere questo ora? Avresti mai pensato che lui fosse capace di commettere un disastro simile? Stai alla larga da mio modo Sua figlia nasconde qualcosa Molte persone l'uso e ad alto funzionamento sono capace di perdere la testa Pensi di riuscire a gestire tutto la più grande di te Dillo, quanto pensi che io sia debole? Dillo, quanto pensi che io sia di più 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 Dillo, quanto pensi che io sia di più